Oh, sto bene! Le punte hanno interrotto la mia caduta. Ehi, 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 c'è tu! È da dieci, dannati! Gli anni che lo faccio! Avanti e indietro! Indietro e avanti! Ne ho abbastanza! Non lo farò mai, e poi mai, mai più! Sorpreso di vedermi, Crash, continuo a tornare come le pulci nel tuo pelo! Tre anni ho trascorso da solo nelle distese gelate dell'Antartico. Mi sei mancato. Ho organizzato una sorpresina per te, una festa di compleanno, eccetto che è l'esatto posto. Tutti i tuoi amici sono qui! Sei talmente amato! Direi di iniziare con i regali! Questo è di D! Questo è di Dingo Dive! Ripper Room, ma non dovevi! Inside, che bel pensiero! Un cielo, due regali uguali! Non preoccuparti, ho tenuto lo stesso! Ecco un regalo che puoi restituire! Lo stesso, il suo lavoro in Italia! Perchèo! Un' regalo! Non levata! Un' regalo che puoi restituire! Un' regalo che puoi restituire! Un' regalo che puoi restituire! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.